Non c'è il luogo, che ti menano! Già vedi? La roba è quella che ha fatto con la becca! 24 a 0! E poi ci puoi menano! Non c'è altro! Che sei nato il ruolo! Aiuto! Chi gioca? Gioca con il mio! Ma come il mio gioca? Pure il mio! C'è il mio gioca! C'è il mio gioca! C'è il mio gioca!